Buon Natale, buon Natale, buon Natale. Ah, grazie. Quelli chi sono? Yeah! Ma che razza di banda siete? Si è stato uno sbaglio, siamo innocenti! Ma io faccio sport. Ah. Porce, a costa tua. Eh? Come il mio nemmo. Guarda che è un omaggio. Si, ho capito, ma sto parlando. Per la signora. Si, per la signora. Ma stengo. Ma porca! Quella puttana! Che cazzo ci fai nella mia macchina? Sono entrato per riflettere e sono rimasto chiuso dentro. Ma chi è questa Africa qua? Claramente sono nato normanno in terrassi. Ma vai, vai! Allora! Allora! È morto, è questo canto! Tenga ferma! Ma ce l'hai? Aldo, vieni a darmi una mano! Lo che posso a me di rispondere solo e non di rispondere. Ma io non voglio lavorare tanto per lavorare. Io voglio fare un lavoro divertente. Brutta merda! Amore senza una ragione Senza via d'uscita Impossibile padre e padrone Nella nostra vita Amore e vento Nelle mani amore Di parole al vento Che aspetti a sì Ma non tocchi, non si allarghi. Sono sempre un pubblico ufficiale. Mi dite perché stavate appesi a quel cazzo di muro E ce ne andiamo a casa. Esci da questo corpo deforme. Jack quello di fianco, quello a sinistra. Ma di fianco quale? Inchia Jack quello! Lui è Jack amoroso. Detto non tutte le ciambelle riescono col buco. Non ci sono dubbi? Prima non usciva mai Adesso non è mai a casa. Non mi risponde Non c'è E' distante Torna tardi la notte e non si sa dove è stato. Ora mi sembra impossibile che abbia un'altra però Oh te posso dire una cosa? Ma ho mai proprio rotto l'ito io E non mi sta bene quello E non mi sta bene quell'altro E sto confusa E non sto confusa Ma vaffanculo